Adesso ci rimettiamo in viaggio. Lasciata Palmanova, stiamo andando a riconnetterci con l'Eurovelo 8. Hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the Ma non si può. like I am whole again. Questa fontana noi prenderemo la diarrea che... Ma che se ne frega! Ma sì, abbiamo le pastiglie antidiarreali. L'acqua ci vuole! Via, vai, eccoli. I had a feeling Che bello, che fresco! Sembra pulita però, Quella non c'è scritto niente. together. Take me back where I've Bagna anche il coso, Pietro. Non potabile. Il ginocchio dove ci avevo preso la settimana scorsa una botta mi fa un male becco. Faremo senza ginocchio, ma andremo avanti. Eccoli, unguento miracoloso filippino davanti qui, che riesce a far cadere i peli. Oh, lì, questo punto. Grazie, adesso basta. Grazie alle amorevoli cure della moglie. Sì, devo portare la farmacia. Ma cosa vorreste dire? Che hai sposato un vecchio? show you what I wish. Non dire niente, sei in video, Guarda che... Non dire niente. La mia borsa è piena di farmacie, via, capito? Di medicine. Di medicine. Sei una farmacia ambulante. Boh, ma mi farà bene sta roba. Poi rosso anche. Minchia. Aspetta. Inizio a sentire un leggero calore. Sono prodotti che sono proibiti in Europa, ma mia moglie continua a somministrarmeli. Fino adesso siamo morti, quindi. Appunto, mi dispiace però. Be together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. Ora qui I want it all. è sterrato. Se iniziamo già così, io ho visto che si potrebbe scendere e poi seguire, ma poi un altro che dai, su, facciamo questo. Venuti facciamo tanti giri. It's all gone. Il vero ciclista affronta qualunque terreno gli capiti davanti. Il vero cicloviaggiatore avventuroso. Ma noi non siamo cicloviaggiatori avventurosi. Noi viaggiamo per mangiare. Eccoli, questo mi metta sotto, questo mi arrota, Buongiorno. Siamo a Marano Lagunare, abbiamo beccato il mercato. E lì c'è il bar, Laguna Blu, opla. Quindi questo, pur essendo in provincia di Udine, ha un retaggio veneziano questa città, questo paese. Sì, ma è così. Dico che adesso strapasson, però non è che Ti ci dai un tocco di classe più esotico al posto. Ovviamente Marano Lagunare c'è la laguna. Voglio metterlo anch'io lo schermo sulla bicicletta. Come gli pensiamo che noi. Sarebbe carino.
qua, la famosa Bibbione. Vediamo com'è un po' questa sabbia. Boh. E quando vedo la gente che fa le vacanze così, dico la verità, quasi quasi sono più contento di farmi le mie in bicicletta. Vabbè. No, ci mangiamo il crunch, beviamo un po' d'acqua e ce ne andiamo. Ah no, c'è un ponte. Sopra la panca la capra campa, sotto la panca la capra crepa. Sotto il sole però. Ma non è una buona idea. Aspetta, però di qua si riesce a vedere il mare. No, non vado là. Andiamocene, vai. Attento che qui ci arrotano. Prego, signore, no, grazie, ci mancherebbe. Andiamocene, vai. Abbiamo visto abbastanza. Vabbè, non si può dire che non abbiamo visto Bibbione. E adesso andiamo in là verso Caorle, fiancheggiando sempre queste zone lagunari. Sempre Eurovelo 8, tutto dritto, non ci si può sbagliare. Dai, questo è il tuo momento, di qualunque cazzata che vuoi. Vai. Ah, lo sapete che ieri abbiamo visto Aquileia, la prima terza città più importante dell'impero romano, che abbiamo detto almeno una ventina di volte. Che grazia, proprio sei nata per il pedale, te, si vede. Sei nata con i pedali attaccati ai piedi. Che stone.
Cira, dobbiamo andare. Certamente se avessimo l'acqua mi fermerei qui. Ti giuro che... Tutto qui sono carine, c'hanno la barca sotto. Siamo a Caorle. Caorle. E adesso andiamo al campeggio. Ma cosa vuol dire E questo? speriamo bene. Un minimo di documentazione. Siamo attaccati al mare. Il campeggio più caro che ho mai pagato. E non sappiamo come sono i bagni, è tutto ancora da vedere. Comunque siamo a Caorle, abbiamo fatto 105 km, siamo al numero 335 del campeggio Margherita e domani mattina cerchiamo di partire presto e toglierci un po' tutta la zona lagunare. Solo che non piove oggi, stasera, guarda come già nero. Certo, Semmai facciamo il bagno gratuito. pioggia in viaggio, la notte. col lavaggio a pioggia, rain washing. Vabbè, insomma, non abbiamo più grandi idee, siamo stanchi, per oggi basta così, dai.